Salve a tutti, parliamo ora di quantità di moto. La quantità di moto si indica di solito con la lettera P ed è uguale semplicemente alla massa moltiplicata per la velocità. Così è definita e vale questa relazione. Questo F per delta T viene chiamato l'impulso della forza, cioè la forza moltiplicata per l'intervallo di tempo nel quale agisce. E questa legge dice che l'impulso è uguale alla variazione della quantità di moto, quindi l'impulso fornisce della quantità di moto a un corpo. La variazione della quantità di moto, la differenza di quantità di moto è semplicemente quantità di moto finale meno quantità di moto iniziale. Adesso per dimostrare questo è abbastanza facile in realtà. Scriviamo F per delta T e sappiamo dalla seconda legge di Newton che F è uguale a m per a, questo per delta t, e l'accelerazione è la differenza di velocità fratto il tempo che ha impiegato per fare questa variazione di velocità, v meno v0 fratto delta t, che si va a semplificare, qua si va a semplificare delta t e troviamo m che moltiplica questa differenza, quindi m per v meno m per v0, e questa è la quantità di moto finale, questa è la quantità di moto iniziale e quindi questa è la differenza di quantità di moto che abbiamo trovato. Adesso sì, comunque l'unità di misura della quantità di moto, perché una massa per una velocità è chilogrammo per metro al secondo. Va bene, e allora adesso abbiamo anche una legge di conservazione della quantità di moto. E cosa ci dice? Prendiamo per buono quindi che vale questo: l'impulso uguale alla variazione, la differenza della quantità di moto. Allora, supponiamo che abbiamo un insieme di corpi e la forza totale che agisce su questo insieme di corpi è uguale a 0, cioè non ci sono forze esterne che agiscono su questo sistema di corpi. Allora, visto che qui abbiamo 0, la differenza di quantità di moto sarà uguale a 0. Ma cosa significa dire che la variazione di quantità di moto è uguale a 0? Significa che la quantità di moto rimane costante, sempre uguale. Comunque si può anche scrivere così: invece di delta P scriviamo P meno P0 è uguale a 0, si ha P uguale a P0. La quantità di moto iniziale è uguale alla quantità di moto finale, supponendo appunto che non ci siano forze esterne che agiscono sul sistema di corpi. Si conserva la quantità di moto. Un esempio semplice in cui si può vedere questo: pensiamo di avere due carrelli con masse m1 e m2 che all'inizio stanno fermi e tra di essi c'è una molla, poi una molla compressa, poi distendiamo la molla in modo che si allontanano in due direzioni diverse. Qui non hanno agito forze esterne, la molla è interna al sistema e quindi ovviamente un carrello andrà in una direzione e uno nell'altra con due diverse velocità. Si conserva la quantità di moto e quindi la quantità di moto all'inizio sarà uguale alla quantità di moto alla fine. All'inizio la quantità di moto era uguale a 0 perché entrambi i carrelli erano fermi, non avevano velocità, quindi massa per velocità, massa per 0 è 0, qui è 0. E qui quanto è la quantità di moto? È data dalla quantità di moto di un carrello e dell'altro. Il primo carrello ha quantità di moto m1 per v1 e il secondo ha m2 più v2, e queste quantità di moto vanno sommate e questo è uguale a 0 perché deve essere uguale alla quantità di moto iniziale. Adesso diciamo che vogliamo ricavare V2, allora scriviamo M2 V2, portiamo dall'altra parte questo termine, dividiamo ancora con M2 e lo scrivo così: meno M1 fratto M2 per V1. Perché meno? Perché questo ci dice semplicemente che V2 ha segno opposto a V1, che è ovvio già dal fenomeno. E qua abbiamo un rapporto tra le due masse e quindi ad esempio diciamo che m1, la massa di questo sia 3 volte m2, allora questo rapporto diventa 3, allora la velocità 2 sarebbe 3 volte la velocità 1, sì, nel verso opposto chiaramente. Se invece m1 e m2 fossero uguali, questo rapporto sarebbe 1 e v2 sarebbe uguale a v1, sì, tranne per il verso. Va bene, per favore mettete un mi piace e iscrivetevi, grazie.